Forse devo prendere quella più grande, perché vado a prendere la carrella più grande? Puoi vedere? Apri? Non si mettono proprio qui Vado a prendere la carrella più grande o no? Secondo me non si possono mettere Vado a prendere la carrella più grande Ma che carrella più grande? Dobbiamo solo prendere questo, so Abbiamo finito E la palla? E la palla non si prende la carrella per la palla, so Sì, sì Ma neanche per il sogno Andiamo Andiamo a cercare mamma Andiamo Una cosa per papà Cosa? Abbiamo visto su internet che si poteva mangiare il gelato, mangiando anche la coppetta Cioè, non proprio mangiando anche Sai, ti mettono sempre quella cosa di plastica Invece poi la palla di cioccolato Ma andiamo a cercare mamma Allora, cerca di mamma Dove sarà? Andiamo a vediamo Andiamo a vedere Andiamo a cercarla Chissà dove sarà Non la troveremo mai Secondo me restiamo indietro Lei ci cerca e noi la cerchiamo E andiamo avanti così per chissà quanto tempo Ma dove sarà? Ma dove vai? Il formaggio è di qua Sì, ma è piccolo cieco Ma quello lì l'ho vista? Andiamo Sono in cerca della palla per sorella Che non so proprio dove sia Sto cercando ovunque ma non si trova Palla, palla, palla Dov'è la palla? Ah, qui c'è la frutta Quindi direi proprio di no Forse cercano più avanti Vediamo Allora Abbiamo trovato la palla Non so dove sia Lei lo sa Dove sei, so Eccola che corre Dov'è, dov'è? Palla La mia mamma è sparita Dove sta prima? Ecco le palle Prendi Quale prendi? Sono di zandicologico Questa è mi piace Torna a prendere Stai una palla così È carina Però prendi un'altra Quella lì è un po' rovinata Ma pure sono nuove Come fanno? Ci sono tante Anche con testa E facciamo vedere la mamma Sì, no Prendi una che ti piace e basta Sono tutte rovinate Ma che mi ha fatto cadere? Vabbè Ma è carina quella lì Tutta quanta di mille colori Questa rosa Questa è un pochetto Ecco, prendi quella È carina Sì, tanto per No Sono tutte rovinate Ma dai, non importa Tu voglio correre la mamma Questa è un barzo mio Sì, ma rimettela via questa Sì, ma so La palla Ah, giusto Questa è della Non è che io ho uno Puoi dire un calcio Ah, dai Ti chiedo tu No 23 palloni classici Ciao, lasciate lì Andiamo Ma cadono Andiamo Abbiamo fatto shopping Ho preso delle scarpe nuove Perché i missi sono rotte È una felpa in pile Sì, anche se non mi uccidi Ah sì Questa Ah, via È una felpa in pile Che è calda Uff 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 Grazie a tutti